e parleremo più avanti che fuggendo angelica si imbatte il sacripante il gran moro prestante e così per un istante sentendosi sperduta pensa che forse a lui può chiederse l'aiuto a tornare nel suo regno nel catai che da quei luoghi era lontano assai a occhio e croce un centomila miglia che farsene a cavallo ti si fa il culo a griglia non gli par vero a sacripante da ver davante d'angelica il bel sempiante che a lui si affida come a onesto amante angelica è lì in tutto il suo splendore ma ben altri pensieri lo assalgon dentro al cuore meglio la fresca e mattutina rosa cogliersaria pensa che tardando occasion perder potria quando noi maschi prendiam la rosa a nominare sappiam ben poi dove si va a parare so ben che a donna non si può far cosa che più dolce e piacevole le sia ancor che se ne mostri di svegnosa che bella lussuriosa scusa ipocrita bugia che sempre susa non starò certo qui a far l'amante casto e puro e a mostrare di mia saldezza onesto pegno no meglio incarnare subito invece il mio disegno così va pensando e già al dolce assalto s'apparecchia quando un gran rumor intruona nell'orecchia che cosa dal vicino bosco un cavaliere cristiano giunge davanti a sacripare che cosa dal vicino